Per anni il nostro mondo è stato in pace, ma ora c'è qualcosa, lo sento, forze oscure e le alleggiano su di noi, trovate queste bestie ovunque esse siano, il nostro mondo sta morendo, non c'è più niente per cui tornare, il nostro popolo per sopravvivere dovrà fare di questo posto casa, a qualunque costo, a qualunque costo, se non saremo uniti il nostro mondo perirà, non è detto che questo accada, c'è qualcuno che può aiutarci, per gli orchi non c'è altra vita che la guerra, no, con l'aiuto degli umani forse c'è, perché sei qui, per salvare il mio popolo, possiamo fidarci, sono bestie, vanno tutti distrutti, ne sei sicuro, proteggeremo il regno, tu e io, tu stai con gli umani, contro la parazza, questo è suicidio, non abbiamo scelta, dobbiamo attaccare in forze, qualunque cosa tu intenda fare, falla ora! Grazie! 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 Grazie!